Preghiera a San Lorenzo O'Toole, nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. San Lorenzo, prega e intercedi per noi presso Gesù, affinché ci doni le grazie di cui abbiamo bisogno, così da farne tesoro, per portare ingenti frutti e cibo spirituale. Il Signore Gesù ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen.